Bentornati nel Teatro del Reale, l'unico angolo del web in cui scrostiamo la vernice del mito per ascoltare il suono fragile che batte sotto la superficie. State guardando dentro le serie turche. Dicono che le luci più brillanti proiettino ombre più profonde, e pochi palcoscenici sanno essere più sinceri nella loro artificiosità della mezzanotte a Dubai. Immaginate il Burj Khalifa che fende il buio, un ago di acciaio e ambizione che spruzza fuoco e luce su una città che non smette mai di respirare. Supercar scivolano come squali cromati lungo viali che sembrano piste d'atterraggio, i tetti pulsano di musica e promesse, e tutto luccica come se domani non potesse mai presentare il conto. Era il primo respiro del 2026, e il set pareva costruito su misura per chi vive di immagine, magnetismo e rincorse al futuro. Tra gli ospiti più attesi c'era un uomo abituato a diventare il centro di gravità di ogni stanza che attraversa, Gökberk Demirci. L'Europa ne riconosce il volto, la Turchia ne ha applaudito il talento, il suo carisma ha peso specifico e numeri da capogiro. Ma quella notte, proprio mentre il mondo brindava alle promesse nuove, qualcosa si incrinò sotto i suoi piedi. Come se il marmo lucido avesse svelato una crepa che nessun neon poteva colmare. Quello che state per ascoltare non è solo pettegolezzo, è la radiografia di un cuore, l'eco di un cambio di volo all'ultimo secondo che lasciò interdetto il suo entourage, il racconto di un rifiuto che suonò come una sentenza e di un messaggio capace di trasformarsi nella lapide di una fantasia collettiva. Oggi, su Dentro le serie turche, scenderemo nella vulnerabilità esposta di Gökberk Demirci e nella determinazione ferma di Özge Yağız. Ma prima di imbarcarci nella tempesta emotiva, una domanda a voi, anima di questo canale: può un gesto grandioso rimettere insieme un passato rotto, o certi finali sono incisi con inchiostro indelebile? Se apprezzate queste immersioni cinematografiche nelle vite delle stelle che amate, assicuratevi di iscrivervi a Dentro le serie turche. E se volete essere i veri mecenati di questa narrazione e tenere accese le luci della nostra sala, il tasto Unisciti vi aspetta. La vostra presenza è il vento nelle nostre vele. Ora, entriamo nella notte abbagliante che d'un tratto si è spenta. Per Gökberk Demirci, il copione di Capodanno era semplice, un giro d'onore in una carriera che non accennava a rallentare. Festeggiare il 2026 nella sovrabbondanza di Dubai, metropoli fatta a immagine e somiglianza di una promessa, significava passare da un attico all'altro, stringere mani di produttori, nutrire relazioni, siglare futuri con uno sguardo sicuro. L'itinerario era pieno di luci, obiettivi e brindisi. Nei primi scampoli di sera si muoveva con quel passo elastico che gli è cucito addosso da anni, il ragazzo d'oro che molti vogliono incontrare e con cui tutti desiderano farsi vedere. Ma allo scoccare della mezzanotte, quando il cielo diventò un'orchestra di esplosioni, la farsa smise di divertire. L'isolamento che a volte accompagna la fama gli si abbatté addosso come una marea improvvisa. Non fu uno sguardo ostile, né un commento acido, a ferirlo. Fu la luce fredda e azzurra del suo telefono. Una foto, caricata a migliaia di chilometri di distanza, pubblicata da colei che custodisce ancora le chiavi della sua storia, Özge Yağız. Uno scatto semplice, disarmante nella sua pacatezza. Özge appariva luminosa come non la si vedeva da tempo, non in posa per un servizio, ma semplicemente in presenza. Al suo fianco, inquadrato con un'intimità che non si finge, un uomo il cui nome al pubblico diceva poco o nulla. Quell'unica immagine bastò a far crollare la scenografia della notte di Gökberk. Le colonne di gossip, affamate nel torpore delle feste, si accesero all'istante. I titoli si scrivevano da soli: nuovo amore? Nuovo inizio per Özge? Chi è l'uomo misterioso? Per chi leggeva a colazione era un passatempo. Per Gökberk, circondato da musica assordante e sorrisi di circostanza, fu uno specchio impietoso. Non lesse solo la foto, ma il sottotesto nascosto tra i pixel. Il sorriso di Özge non era quello educato da tappeto rosso. Era voluto. Era vero. La didascalia, calibrata come una lama sottilissima, trasmetteva una fiducia quieta, una calma in cui capì di non avere posto. Chi gli stava vicino notò un cambiamento così netto da diventare rumoroso. Il brusio si fece ovatta, la musica retrocesse a un battito sordo,
il calice in mano si trasformò in un oggetto estraneo, pesante e inutile. Il gioco delle relazioni si tramutò in un inventario interiore senza pietà. Le migliaia di LED di Dubai non riuscirono a illuminare la tempesta salita nel petto. E quando la storia che credevi di vivere crolla, l'unica cosa che vuoi è riacciuffarne il filo, ovunque sia finito. Fu allora, nel caos delle prime ore del 1° gennaio, che Gökberk prese la decisione che spiazzò tutti. Interruppe il viaggio. I salotti esclusivi, i contatti pronti a conoscerlo, la vetrina perfetta per il suo marchio personale, tutto perse peso. Spinto da sentimenti sepolti sotto strati di lavoro e successo, armato di una consapevolezza più tagliente della paura, capì che stava perdendo la narrazione. Soprattutto, capì che non poteva lasciarla scappare senza tentare l'ultima parola. Prenotò il primo volo per Istanbul. Il tragitto fu una striscia di turbolenze e rimorsi. All'arrivo, l'aeroporto, un set che conosceva a memoria, lo accolse senza la solita complicità. Di solito Gökberk trasforma l'uscita al gate in uno sport, ironico, il sorriso come scudo, gli occhiali a celare ogni stanchezza. Questa volta comparve davanti ai flash senza armatura. Un uomo smascherato. Quando le luci gli esplosero in faccia, non arrivò la battuta pronta. Arrivò una frase nuda, sfilata da una ferita personale, consegnata a chi si aspettava una chiacchiera di vacanze. Mi duole il cuore, mi brucia l'anima. Nient'altro. Nessun inciso. Nessuna strategia. Nessuna promozione. Solo il peso, forse tardivo, di ciò che aveva già perduto e non sapeva più nominare. Una sincerità così cruda è rara in un mondo costruito su fumo e specchi. Ci obbliga a chiederci, è meglio proteggere l'immagine dell'invincibile, o esiste forza nell'ammettere che si è rotti? A voi, famiglia di dentro le serie turche, avete mai cambiato strada all'ultimo per un cuore in frantumi? Raccontatelo nei commenti. Leggiamo tutto, e il vostro vissuto ci aiuta a disegnare un ritratto più vero della condizione umana. Se questa storia vi ha toccato, fermatevi un istante e premete mi piace, ci aiuta a dialogare con l'algoritmo e a portare queste voci a più persone. E se desiderate essere la spina dorsale del canale, il tasto Unisciti è il vostro passaporto per la nostra cerchia ristretta. È grazie a voi che possiamo continuare. Dall'aeroporto, il teatro pubblico sfumò, lasciando soltanto un rettangolo di vetro, lo schermo di uno smartphone. Spinto dall'adrenalina del rimpianto e perseguitato da quell'immagine di Özge accanto a un altro, Gökberk Demirci ruppe un lungo silenzio. Fece ciò che tanti fanno in un momento di disperazione, con la differenza di averci addosso lo sguardo di un intero paese. Le scrisse. Fonti vicine ai due parlano di un messaggio sincero, quasi penitenziale. Non una pretesa, ma una supplica composta. Chiese di vedersi. Un incontro per tornare indietro senza alibi, per scavare dove il tempo aveva coperto, per ricucire se possibile o almeno dare un nome a ciò che non era mai davvero morto. Non chiedeva una relazione, chiedeva chiarezza. Attese una mano tesa, un segnale che dicesse che la loro storia conservava ancora valore. Invece arrivò un verdetto. La risposta di Özge Yaz non fu tattica, né un gioco del tira e molla. Chiuse la porta con l'eleganza irrevocabile di chi ha già fatto i conti con il passato e ne è uscito vivo. Negli ultimi mesi aveva coltivato un senso nuovo di sé, una pace ottenuta con pazienza, e rispose con parole limpide e definitive. Secondo chi ha visto quel testo, suonava così. Per me quelle pagine sono finite. Uno sbaglio si fa una sola volta, tornarci sarebbe ingenuità. Ho inaugurato l'anno con una vita nuova. Ho già girato pagina. Fermiamoci su quei termini, finito, ingenuità, vita nuova. Non c'era seduzione, né braccio di ferro. C'era l'affermazione chiara di una donna che aveva pianto in privato, medicato le sue ferite e scelto un'altra strada. Con un solo messaggio non negò solo un caffè, negò la possibilità stessa di un seguito. Per molti fu l'ultima riga a fine romanzo, scritta per proteggere la trama da appendici indebite. Per altri, una ferita da riaprire con 1000 spiegazioni. Per Gökberk fu silenzio compatto,
un muro di ghiaccio che non concedeva spiragli. Gli effetti di quel no digitale non tardarono. Senza assolversi e senza risposte, Gökberk Demirci si ritirò in una bolla di silenzio denso. I suoi profili social, solitamente un filo diretto con i fan e un diario quotidiano, si spensero. Anche gli amici di sempre lo videro scivolare in un passo più lento, dentro un inventario di cose che non poteva dire al pubblico. Commentatori abituati alla retorica del "vinci sempre" sussurrarono che per la prima volta Gökberk aveva sentito sulla pelle la puntura della sconfitta. E nell'aria rimase un ritornello ostinato: si sbaglia una volta sola. Come un promemoria severo, richiamava l'idea che Özge non avesse archiviato solo una relazione, ma anche l'ansia cronica che quel legame portava con sé. Mentre lui affilava il suo silenzio per farne una corazza, lei veniva alla luce in modo nuovo. Chi è vicino a Özge Yats conferma che la sua gioia di Capodanno non è stata una recita per ferire un ex. Nessun colpo di scena calcolato, nessuna posa studiata. È il frutto di un lavoro lungo e discreto su se stessa. Non vuole più vivere voltandosi indietro, ha compreso, metabolizzato, archiviato. Quanto all'uomo nella foto, l'identità resta protetta. Non per creare fumo mediatico, ma per difendere un inizio dal riflettore tossico. Niente fretta, niente gara, solo esistenza. E a volte vivere semplicemente è la vendetta più elegante contro un passato caotico. Come sempre, il pubblico digitale si divide, c'è chi applaude la fermezza di Özge, leggendo quel messaggio come un manifesto di amor proprio. Non deve niente al passato, dicono, e c'è chi, romantico e incallito, spera ancora da anni in un ritorno, convinto che la vulnerabilità di Gökberk meriti clemenza e che a tutti spetti una seconda chance. Ma quelle parole hanno bruciato il terreno, sipario. Intanto, chi osserva da dentro l'industria interpreta questo passaggio come un punto di svolta per Gökberk, la decostruzione dell'immagine alfa portata come un abito su misura. Questo silenzio è coraggio davanti ai propri demoni, o è immobilità da rimorso tardivo? Il mondo del gossip trattiene il fiato e si chiede se davvero tutto finirà con un messaggio o se il tempo, narratore imbattibile, custodisce un ultimo colpo di scena. Alla fine, resta una fotografia nitida di due strade divergenti. Özge cammina avanti, lo sguardo rivolto a un orizzonte di pace e discrezione. Gökberk si volta indietro, in piedi sulle rovine di un ponte che ha desiderato attraversare quando ormai era già crollato nel fiume. È un promemoria duro ma necessario. Nella vita, a differenza delle serie che amiamo, certi finali sono finali per davvero. Non tutte le stagioni ottengono il rinnovo. Noi continueremo a seguire il silenzio di Gökberk Demirci e la rinascita di Özge Yats, ascoltando i passi che non fanno rumore ma deviano il corso di un destino. E se un giorno arrivasse un sussurro diverso, saremo qui per decifrarlo. Per ora, però, questa storia resta un libro chiuso su uno scaffale alto. Grazie per essere stati con noi in questo viaggio emotivo su dentro le serie turche. Se credete nella forza di voltare pagina, scrivete "avanti" nei commenti. E non dimenticate di cliccare il tasto "unisciti" per sostenere il canale e permetterci di portarvi le storie che contano. Alla prossima, e ricordate: attraversate i vostri ponti finché sono in piedi.